Ciao a tutti, proseguiamo con le lettere dell'alfabeto, come dico sempre le alternerò con altri lavori per prendermi il tempo di montare i video perché in realtà ho già realizzato tutte le lettere, vi chiedo solo un po' di pazienza. L'alfabeto è stato pensato per essere attaccato alla porta della camera dei bambini mettendo dietro semplicemente dello scotch biadesivo. Se vi viene qualche altra idea per attaccarlo scrivetemelo nei commenti. Vi do un'altra idea, per esempio una singola lettera può essere utilizzata come portachiavi. Fatemi sapere se ne avete fatto usi diversi da quelli che vi ho detto io. Ogni lettera è alta 12 cm con 32 punti lavorati e larga 8 cm con 22 punti lavorati. Quindi calcolando che la porta di una camera è di 80 cm, 9 lettere ci entrano benissimo. Poi, se nel nome c'è la lettera I, si può arrivare anche a 10. Naturalmente, per nomi doppi dovete dividerli in due. Per questo lavoro ho utilizzato un filo di cotone e un uncinetto da 2 mm. Anche in questo caso credo di avervi detto tutto, quindi andiamo a vedere come realizzare la lettera H. Se siete nuovi e volete che io realizzi altri lavori, iscrivetevi, è gratis e aiuterete il mio canale a crescere. Poi cliccate sulla campanella per ricevere ogni lunedì la notifica dei nuovi video che pubblico. Non dimenticate inoltre di lasciare un mi piace, è molto importante per far arrivare i miei video a più persone. Inizio facendo un cappietto e vado ad avviare 6 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Nella seconda riga vado a fare una catenella e vado a fare 6 maglie basse. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Dalla terza alla 12ª riga vado a fare per 10 righe una catenella e 6 maglie basse. Quindi ripeto una catenella e 6 maglie basse per 10 volte. Mi raccomando, contate sempre le righe e le maglie basse, altrimenti è facile sbagliare. Nella riga 13 vado a fare una catenella, giro il lavoro, entro nel secondo punto e vado a fare 6 maglie basse. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Proseguo facendo 16 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nella riga 14 faccio una catenella, entro nel secondo punto e vado a fare 22 maglie basse. Finché lavoro nelle catenelle, entro al centro della catenella e lavoro la maglia bassa. Terminate le catenelle, proseguo con le maglie basse entrando nel punto per intero.
dalla 15ª alla 19ª riga vado a ripetere una catenella, giro il lavoro, entro nel secondo punto e 22 maglie basse, quindi ripetuto per 5 righe. Ora proseguo, dalla riga 20 alla riga 32 vado a fare una catenella e 6 maglie basse, quindi per 12 righe. Quindi una catenella, giro il lavoro, entro nel secondo punto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, una catenella, giro il lavoro e proseguo per 12 righe. Terminate anche le 12 righe, faccio una catenella di sicurezza, non vi preoccupate delle codine perché tanto saranno nascoste all'interno dell'imbottitura. Ora arrivata qui devo andare a fare le stesse righe specularmente di là e di qua. Quindi inizio, faccio un cappietto, entro all'interno del primo punto qui, prendo il cappietto e lo faccio passare, faccio una catenella, entro di nuovo nel primo punto, faccio passare il filo e faccio una maglia bassa. Quindi ora ripeto dalla riga 20 alla riga 32, 12 righe con una catenella e 6 maglie basse, 2, 3, 4, 5 e 6, una catenella, giro il lavoro, entro nel secondo punto e proseguo così per 12 righe. Terminati anche questi 12 giri, faccio una catenella di sicurezza e taglio. E sono arrivata qui. Ora mi manca questo pezzetto. Quindi vado a ripetere al contrario dalla riga 12 alla riga 2 per 11 righe, una catenella e 6 maglie basse. Quindi vado a girare, prendo il filo, faccio un cappietto e ripeto lo stesso procedimento di prima. Entro nel primo punto, prendo il cappietto e lo faccio passare, faccio una catenella, entro di nuovo nel primo punto, prendo il filo e faccio una maglia bassa, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, una catenella, giro il lavoro e ripeto questo per 11 righe. Terminate anche queste ultime righe, vado a fare una catenella di sicurezza, taglio e la H è pronta. Io ne ho già fatta un'altra e ora vado ad unirle e a imbottirle. Quindi faccio un cappietto, entro con l'uncinetto nel primo punto della prima lettera, esco nel primo punto della seconda lettera, prendo il cappietto e lo faccio passare. Faccio una catenella,
Entro di nuovo nel primo punto e faccio una maglia bassa. Proseguo entrando nel secondo punto della prima lettera ed uscendo nel secondo punto della seconda lettera e facendo un'altra maglia bassa. Proseguo così per tutto il giro. Arrivata all'angolo, se piega all'esterno, vado a fare 3 maglie basse nello stesso punto. Se l'angolo piega all'interno, faccio una maglia bassa e proseguo. Quindi imbottendo mano a mano e andando a chiudere, naturalmente le codine le nascondo all'interno del lavoro, fate il giro di tutta la H con le maglie basse. Terminato il giro di maglie basse, vado a chiudere con una maglia bassissima nella prima maglia bassa lavorata. Faccio una catenella di sicurezza, taglio e vado a nascondere il filo all'interno del lavoro. Il tutorial è finito, se volete ci vediamo lunedì prossimo. Ciao!